Magnifico paesaggio nelle campagne nella zona di Dogliani Stiamo facendo tutte le stradine di campagna, guardate che paesaggio bellissimo Guarda che bella fontana Questa è una gangagna bellissima Primule dappertutto Guarda che stradina, ma ci retti! Stretta, stretta! Il rombo del 2.8! Il rombo del 2.8! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.